Un grido di battaglia Su ogni cazzo di pallone dovete lottare Per i tre punti Per la mini vendetta dell'anno scorso Perché si fa stanno ci hanno battuto Non meritandolo E perché dobbiamo andare a farsi tre punti Come vi voglio? Carichi! Come? Carichi! Perché che cazzo fa il castellino? Luciccia! Che fa il castellino? Luciccia! Dai ragazzi, su! A bo!